Pirra Raffo, amata dai pugliesi più pugliesi! Beh, in realtà piace anche al mio amico di Bergamo. Va bene, amata anche dal tuo amico di Bergamo. Ma soprattutto dai pugliesi più pugliesi, perché nel Raffo trovo l'orzo pugliese. E la tipica positività sapete di dove? Pugliese! Quando senti il richiamo della Puglia, rinfrescati con un Raffo croccante. Da oggi anche non in Puglia, ma decisamente... Pugliese!